Deve mangiar viole del pensiero, l'avvoltoio? Dallo sciacallo che cosa pretendete? Che mutipelo? E dal lupo? Deve da sé cavarsi i denti? Che cosa non vi garba, nei commissari politici e nei pontefici? Che cosa, idioti, vi incanta, perdendo biancheria sullo schermo bugiarto? Che cucia il generale la striscia di sangue sui pantaloni? Chi trancia il cappone all'usuraio? Chi fieramente si appende alla croce di lata sull'omelico prontolante? Chi intasca la mancia, la moneta d'argento, l'ovolo del silenzio? Sono molti derubati, pochi ladri. Chi li applaude allora? Chi li decora e distingue? Chi è avido di menzogna? Nello specchio guardatevi, vigliacchi, che scansate la pena della verità, avversi ad imparare e che il pensiero ai lupi rimettete. L'anello al naso è il vostro gioiello più caro. Nessun inganno è abbastanza cretino, nessuna consolazione abbastanza a buon prezzo. Ogni ricatto troppo blando è per voi, pecore. A voi, sorelle, sono le cornacchie, se a voi le confronto. Voi vi accecate a vicenda. Regna invece tra i lupi fraternità. Vanno essi imbranchi. Siano lodati, banditi. Alla violenza voi li invitate. Vi buttate sopra il pigro letto dell'ubbidienza. Tra i guaiti ancora mentite. Sbranati volete essere. Voi non lo mutate il mondo.